C'è una storia, una di quelle belle storie del mondo antico piene di fantasia. Un dio si innamora di una fanciulla e la vuole sposare. La insegue, ma lei fugge, fugge, fin quando, pur di non cedere, chiede a suo padre di trasformarla in una pianta. E c'è un artista, Gian Lorenzo Bernini, che è uno scultore, al quale viene chiesto di scolpire una statua che rappresenti questa storia. Cosa fa lo scultore? Possiamo immaginare che legga e rilegga la storia in cerca di un'ispirazione, ma lui ha un limite, può creare una sola immagine. Come si fa a raccontare tutta una storia con una sola immagine? Egli deve riuscire a cogliere un momento particolarmente importante, quello che da solo sia sufficiente a rappresentare tutto, e lo trova. Quando il dio è vicinissimo e sta per raggiungere la giovane ninfa, quasi la tocca, ma in quel momento lei comincia a trasformarsi in una pianta. È il momento culminante di un ritmo crescente e poi basta, non c'è più niente da fare. Daphne si è trasformata in una pianta di alloro. Il giovane dio si deve rassegnare. Cupido, per dimostrare la sua superiorità rispetto ad Apollo, lo trafigge con la sua freccia dorata, trapassandogli le ossa fino al midollo. Subito lui si innamora di Daphne, ma lei è decisa a non prendere un marito e respinge tutti i pretendenti. Vaga nel folto dei boschi, indifferente a cosa siano nozze e amore. Suo padre Peneo, dio dei fiumi, vuole avere un nipote, ma lei gli chiede di concederle di godere di verginità perpetua. Ma Peneo la considera troppo bella per acconsentire. E Apollo l'ama, ha visto Daphne e vuole unirsi a lei, la guarda e decanta il suo aspetto, ma lei fugge più rapida del vento e non si arresta al suo richiamo. E Apollo, ninfa Penea, fermati, ti prego, non ti insegue un nemico, fermati. Così davanti al lupo l'agnella, al leone la cerva, all'aquila le colombe fuggono in un turbinio d'ali. Così tutte davanti al nemico, ma io ti inseguo per amore. Ahimè, che tu non cada distesa, che i rovi non ti graffino le gambe indifese, che io non sia causa del tuo male. Impervi sono i luoghi dove voli, corri più piano, ti prego, rallenta la tua fuga, e anch'io ti inseguirò più piano, ma sappi a chi piaci. Non sono un montanaro, non sono un pastore, io, non faccio la guardia a mandri e greggi come uno zotico. Non sai, impudente, non sai chi fuggi e per questo fuggi. Io regno sulla terra di Delfi, di Claro e Tenedo, sulla regale Patara. Giove è mio padre, io sono colui che rivela futuro, passato e presente, colui che accorda il canto al suono della cetra. Infallibile la mia freccia, ma più infallibile della mia è stata quella che m'ha ferito il cuore indifeso. La medicina l'ho inventata io e in tutto il mondo guaritore mi chiamano perché in mano mia è il potere delle erbe. Ma ahimè, non c'è erba che guarisca l'amore e l'arte che giova a tutti non giova al suo Signore. Thank you.
E allora il Dio, se non puoi essere la mia sposa, sarai almeno la mia pianta. E di te sempre si orneranno allora i miei capelli, la mia cetra, la faretra, e il capo dei condottieri latini quando una voce esultante intonerà il trionfo e il Campidoglio verrà a fluire i cortei. E come il mio capo si mantiene giovane con la chioma intonsa, anche tu porterai il vanto perpetuo delle fronde.